un'alchimia di musica, danze, canti e fuoco per un ritorno nei secoli passati. Così si è chiuso l'Arezzo Celtic Festival al Parco Pertini con un suggestivo spettacolo che ha riunito tutti gli artisti presenti. Si è smosso veramente il popolo di Arezzo. Arethium finalmente ha capito che diamo una festa per il popolo. Dai matrimoni celtici con il rito tra i fumi d'incenso alle sfide dei clan tra diversi giochi antichi, passando per le musiche tribali di cornamuse e percussioni fino alla scuola di magia di Harry Potter. Insomma, un festival che ha coinvolto visitatori di ogni età. Il nostro motto è proprio pace e amore, specialmente durante le festività. Si festeggia il raccolto. Quello che abbiamo seminato durante l'anno oggi si raccoglie. Una ottima semina sarebbe un ottimo raccolto. E poi usi e tradizioni dei popoli con una fedele ricostruzione di accampamenti storici di Galli, Celti e Romani abitati ed animati da decine di figuranti. Quest'anno abbiamo veramente i Romani, la prima legio italica, perciò da Roma vengono direttamente un accampamento enorme che rappresenta proprio come era gestito prima Arezzo, un grappello di Roma, Romani che gestivano Arezzo, a fianco gli Etruschi e i Celti che convivevano nei momenti di pace e di festività.